Cinque mesi. Ciao Pippo! Purtroppo sono in qua quarantenso, ma la continuo a seguire lo stesso durante la dance. La ringrazio, la ringrazio! Si riprende! Uno più uno, fare questo volo! Let's go! Let's go! Easy! Oh mio dio! Oh mio dio! Ma ho detto cazzo! Let's go! Perché a lei non succede quando metto i muri? Perché io mi scanto, non prendo i muri da tutto. Oh my god! What a fucking kill! Oh my god! E' un pompa qui! Buonasera! Salve! Se cazzo qualcuno per caso! Non si aggancia! Ragazzi è brutta! E' molto brutta! Non mi direi che questo qua è l'ultimo salto Pizz! Questo è l'ultimo! Ce la faccio? No! Come no? Non è possibile Pizz! Non può essere l'ultimo salto! E' l'ultimo salto! Si aggrappi dai! Venga! Pizz! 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 Togliti comunque il fottuto treno perché ti infilo nel culo il treno e tutto il vapore! 890XX Come va? Buongiorno! Tutto bene! Ah sono contento! Ah sono contento! Non appena partirà un suono stupendo! Li ho chiusi! Ce li ho chiusi! Chiudo gli occhi! Chiudo gli occhi! Chiudo gli occhi! Ce li ho chiusi! Porca puttana! Chiudo gli occhi! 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 Posso aprirli? Io non! Balla tuo corpo allegria ma carena per tuo corpo ballare allegria cosa buona! Balla tuo corpo allegria ma carena e abbiamo gli snappi! Solo che con la mia macchina è assai! Sulle montagne adesso vado presto dai! Non mi prendi proprio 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 mai! Con la macchinina! Balla tuo corpo allegria ma carena per tuo corpo ballare allegria cosa buona! Balla tuo corpo allegria ma carena e Macarena! Con la macchina non mi prendi mai! Io me ne vado si veloce presto dai! Dalle montane scendo adesso assai! Ti devi rincorrere sai! Ciao! Spari! Spari! Spara! Spari! Spar! Mette la live in ritardo! Ritardo ce l'hanno quelli! Ciò sp 1 Penso voglia dire rivelazioni della magia! Cosa Cazzo! Cazzo! Ma che cazzo! Allora, mi spiega perché cazzo si è in questa maniera un po' scena. Sottomarino! Sottomarino! Ma cosa che fai? Sì, si sparano qua, vieni, Eppe! Hanno lasciato anche il veicolo. Non mi curva la macchina, pizza! È buggato, non mi curva! Ah, ma stai guidando tu! No, Eppe non hai un'idea di cosa cazzo per a me! Una Wai? Ah, ma stai guidando tu! Let's go! Let's go! Let's fucking go! Let's go! Let's go! No! Oh mio Dio! Oh mio Dio! Ce la posso fare comunque, ce la posso fare! Prendo il mouse e lo scaravento all'esterno della porta! Ma dove sta andando? Che qua c'è un altro livello eh! Ma che cazzo fa? Oh merdocio, mi stai aspettando? No, ma non so se abbiamo preso il... Io ci non ho... Ma dove cazzo dobbiamo andare? Io strombolo! Non ci credo! Ti prego di me che l'ho preso! Non ci credo! No, ho visto uno che suonava dietro di me quindi no! Non ci credo! Voglio fare qualcosa di brutto adesso! No, no! Non basta! Non basta! No, adesso adesso tiro... Ok perdo 23 posso farlo ancora? Posso farlo ancora? Che l'ho, io ce l'ho Ma pezzo dove va? Cosa fa? Guardi Merda Porco Dio, ma non è difficile di più UF Ce l'ho ragazzi Ce l'ho No, però il mappetron l'ho Cos'è? Salta la coda Si è fatta la mia volontà Come sul computer, così sulla console Dacci oggi il nostro aggiornamento E rimetti tutte le armi che vogliamo Come noi le rimetteremo ai nostri avversari Ma non ci indurre in tentazioni E facci entrare, amen Cazzo! Culo! Ballo di merda Che cazzo vuoi? They ask you how you are You just have to say that you're fine When you're not really fine But you just can't get into it Because they would never understand Madonna Ma dove? No, ma... Ma cosa dobbiamo fare? Primo ghiaccio invisibile, poi? Eh, poi vieni giù dove sono io Ma che cazzo fai? Stavo guardando la chat Ah, mi dicono che è verso il muro Non prendere la rampa Mi dico Ho fatto ciò, eh? AAAAAAAH! AAAAAH! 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 Dovrebbe essere qua Ma non è già perla Ma porca puttana! Però aspetta un momento Vabbè ma ragazzi Ma io stavo andando a prend... Ah Skywalker La corona... La corona skywalker La corona... La corona... Brutto coglione... Dammi questa cazzo di corona... Questa di cazzo merda... Brutta merda dammi la corona... Dammi la corona... Much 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 later... Un attimo... Troppami la corona, troppami la corona... Troppami la corona... Troppami la corona... Troppami la corona... Nooo brutto coglione... Troppami la mia corona... Troppami la corona... Scrivo... Troppami la... Troppami la corona... Troppami la corona... Ho fatto... Ho potuto sapere perché... E mi salve? chaeライ… Nooo! Devi scendere qua da me. Oddio! Yoho! Gov grande pazzo! Yo-yo! Orkodoro! No! Aspetta! Orkodoro! Aspetta, non... Mancano gli oplani. Che è successo? Io non... Eh, ma non posso tornare indietro, Ross. Posso tornare indietro? Posso tornare indietro? Posso tornare indietro o tornare indietro, eh? Ma non posso tornare indietro, Ross. Era... Oioio! Orkodoro! Non c'era quella D, ragazzi. Giuro che non c'era. Non si può tornare indietro, Ross. No, no, no! Era... No, raga! 50 centesimi! Ma non devi dire. Devo dire il mio desiderio. Io desidero... Non lo devi dire, se lo metti a me. No, devo desiderarlo per forza pubblicamente, amo. Signori, desidero e spero che i miei snappi possano avere il peggio dalla vita. Non l'hai tirato addosso a qualcuno. Non l'avrei tirato. Non l'avrei tirato un 50 centesimi addosso a qualcuno. Andiamo.